Sono libero, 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 libero. Joanna ti sentirà. Libero, libero, sono libero, sono libero. Commetto che sarà ripreso fra cinque minuti. Calma di piccolo amico. Guardami, sono libero. Frank, prendi le chiavi. Oh, le chiavi, giusto. Sono bloccato. Frank, non urlare. Sta zitto, cretino. Fermati, ti muove. Ti libero io. Ecco fatto. Ora, vai a prendere le chiavi. Libero, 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 le chiavi.